Il problema è che... Chi è questo schifo? Cico? Non è possibile Non ero io, non ero io Scusate, chi è questo blu? Anna? Non lo so, io ero io Era Feri e non voleva dirlo neanche adesso Feri, ma cosa c'è? Il pisello in te, ma non lo so Io ho un cese Mi mancava una persona, avrai vinto Feri, mi hai rotto il collo Io sono furioso nei tuoi confronti Furibondo Ma ti voglio bene Ma vai a quel paese Ma come siamo belli adesso Molto più belli Allora, approfitterei di questo momento di calma apparente Per dire una roba che mi state chiedendo da molti giorni Notando che il povero Giorgio Catorgio Non c'è più nei video da un po' Il problema è che è molto indaffarato con la scuola Essendo questo per lui un anno impegnativo Dove è rimasto indietro? Perché è un po' uno stupido come Tommy nella scuola A quanto pare Quindi purtroppo abbiate pazienza Per un po' non ci sarà Non sei più nel centro dell'attenzione Tommy Non ti sta cagando più nessuno Mi dispiace Sei lo stupido Rimaneci male quanto vuoi Piangi se hai bisogno Fai quello che ti pare Lion Comunque noi abbiamo un problema Dimmi tutto Ananas Che io e te ci riconosciamo Perché tu c'è la navicella dietro Io c'ho l'omino che cammina Cosa è successo Anna? Che è un gufo Ho trovato un c***o Il problema è che è molto indaffarato con la scuola Essendo questo per lui un anno impegnativo Dove è rimasto